Buongiorno! Iniziamo a fare qualcosa, ci scaldiamo, tagliamo vicino l'elastico, lo potremo tranquillamente utilizzare più in là. Un bel respiro, iniziamo testa giù. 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 Ok, direntero. Ok, direntero. Ok, direntero. Remaniamo giù, male dietro, chiudo i gomiti, scendo. Torno. Schiena dritta con le spalle. Cambio. Torno al centro, spalle. Ampio il giro, circolazione. Cambio giro. Solo a destra. Solo a sinistra. E dall'altra parte destra. Cambio. Stendiamo le gambe. Letto. Stendo. Stendiamo il giro. Stendiamo le gambe. All'interno, destra, sinistra, giù. Ok, sciolgo le gambe, apro la destra, e non vedo avanti, rilasso la testa. Spade i guarni, respiro. Spade i guarni, respiro. Cambio le gambe, apro la destra, e non vedo avanti, rilasso la testa. Spade i guarni, respiro. Spade i guarni, respiro. Spade i guarni, respiro. torno come un cambio come un cambio come un cambio come un cambio spalle basse come un cambio come un cambio torniamo ok portiamo la capa destra sopra la sinistra incrociamo il gomito sul ginocchio ci proiettiamo prima verso l'alto poi ci giriamo dietro torno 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 ok scendiamo giù piano piano facciamo una cosa se abbiamo l'elastico a portata di mano come vi dicevo prima mettiamolo subito se abbiamo la pettuccia mettiamo 3,6 se abbiamo l'elastico classico facciamo un nodino se è possibile caviglia caviglia altrimenti in modo singolo e ci passiamo le gambe dentro andiamo giù stai stai testa sinistra respira fuori l'aria cambio torno torno fuori l'aria ancora il giro un chiampetto stai circondazione delle occhie mani sulle ginocchia prima rimaniamo con le ginocchia in apertura qua stai adesso i piedi sono ricaricati tra di loro sporgiamo i piedi a terra braccia lungo i fianchi semplicissimo inspiro fuori l'aria salgo bacino su e l'aria guardare cuore l'aria l'aria in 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 l'aria in l'aria in l'ar staple in men Ok, portiamo le mani dietro la nuca Solleviamo le gambe dal pavimento Per ora siamo qua, piedi al martello Due agole di 90 gradi, mi raccomando Tallone in ginocchio, ginocchia anche Un bel respiro, pari l'aria salvo Gomiti aperti Non schiacci il vento verso il petto Dormo giù, ancora Adesso resto su Per 8 tempi 8, pari l'aria 7, 6, 5, 4, 3, 2 Stendo le gambe Faccio un bel respiro Fuori l'aria salvo e apro Faccio pressione sull'elastico Torno come ti sempre aperti Fuori l'aria Grazie a tutti Resto Resto Andiamo ad incrociare Su Sempre Divaricate le gambe Fuori l'aria Spingi Spingi L'ultimo Facciamo una pausa Stai Ok Partiamo le mani centiglutei Ci vorrebbe una pallina Però Non ce l'abbiamo Quindi ci accontentiamo Mettiamo le mani Sotto i glutei Adesso Stendo le gambe al soffitto Conte tese Scendo Verso il pavimento Con i piedi a martello Faccio un bel respiro profondo Da questa posizione Stendo Torno su Piccoli calcetti Piccoli fuori l'aria E ancora Inspiro Pallone Fuori Ancora Fuori Ancora Inspiro Fai Ancora Ultimo Fai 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 Super portiamo i piedi a terra, braccia presi dentro la testa, stai, respira, schiacciando lì verso il pavimento, rilassa le spalle, ancora, molto bene, per questa posizione saliamo, schieravita, poi uno giù, ancora, inspira, guarda l'aria subito, ancora, molto bene resta qui e stacca la gamba destra su scendo sinistra su scendo insieme scendo ancora destra sinistra insieme ancora sinistra insieme vado a scendere e facciamo giù i piedi ora proviamo a salire nello stesso tempo sali la gamba destra inspiro e scendo concia l'altra scendo testa su tutte e due inspiro fuori scendo ultima volta di nuovo destra sinistra scendo e due scendo ok braccia giù lungo i fianchi vanno i rivolti verso l'altra stacchiamo le gambe sollevare la testa e le braccia come prima una gamba sola stavolta scende su l'altra insieme ancora rilassa rilassa le spalle fuori l'aria ultima volta e stai ok piedi giù braccia lungo i fianchi stendiamo la gamba destra al soffitto sicuramente l'elastico non ci aiuterà a stendere la gamba destra al soffitto ma sta lì apposta pieda a martello scendo inspiro fuori l'aria stendo torno su ancora inspiro fuori stendo un ancora l'ultimissimo solvo appoggio l'altra gamba torno a sinistra su stendo e inspiro scendo allungo le dita fuori l'aria su inspiro allungo le dita Ultimissimo. E sciolgo le gambe. Ho dei bei respiri. Abbandono il corpo sul pavimento. Giriamo sul fianco sinistro. Lavoriamo l'interno coscia oggi. Anche se abbiamo l'elastico non fa niente. Lasciatelo lì. Un bel respiro. Fuori l'aria. Scusate con il tallone. Scendo. Su. Scusate. Resto su. E stendo. Fletto. Stendo. Fletto. Ancora. Ancora quattro. Tre. Due. E stop. Facciamo una rosa. Lo ripetiamo identico sempre da questa parte. Un bel respiro. Fuori l'aria. Su. Un bel respiro. E. Resto su e inspiro. Fuori, inspiro, fuori, inspiro, fuori, ancora, ultimissimi, l'ultimo, e stop, ok, ce l'abbiamo dall'altra parte, bene, respiro, fuori, l'aria esatto. Grazie. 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 Ancora. Resto. Inspiro, fuori, inspiro, fuori. Inspiro, fuori, spiro, fuori, spiro, fuori. Inspiro, fuori, spiro, fuori, spiro, fuori. Inspiro, fuori, spiro, fuori. Resto, stai. Inspiro, fuori, in, out, ancora. Spiro, fuori, spiro, fuori. Spiro, fuori, spiro, fuori. Spiro, fuori. Spiro, fuori. Braccia dietro, fuori. Braccia dietro, verso i piedi. Braccia dietro, fuori. Braccia dietro, fuori. Braccia dietro, fuori. Fuori, fuori, fuori. Allora, stiamo qua. bene, sgancio almeno questa parte, mano dietro la lunga, appoggio il pallo sul pavimento, mi raccomando la posizione del corpo, piatta, il sedere non è fuori, è allineato al resto del corpo, gomito aperto, testa sostenuta, saliamo con la gamba verso l'alto, lateralmente fuori l'aria, scendo, inspiro, fuori, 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 ancora, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, la tengo, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, lascio, la lunga in avanti, ci prepariamo per andare a fare tutto con l'altra gamba, braccio sinistro sul pavimento, no, scusate per voi, il destro, mano dietro la lunga, gamba tesa, bel respiro, su, stringi bene il centro del corpo, ancora 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, lascio, la lunga in avanti, e lascio, giù, e lascio, giù, quadrupedia, quadrupedia, semplicissimo, curva, un bel respiro, fuori, fuori, ancora, piano, tui, e lascio, qua, Porta, molto bene, posizione di lancio, porto sul bacino, spingi il petto verso le cosce, giù i talloni, torna, stringo i glutei, stringo l'addome, piego, inspiro, fuori, su, fuori l'aria, torno, inspiro, scendo, fuori l'aria, su, mi allungo, inspiro, fuori l'aria, torno, piego, fuori l'aria, su. L'ultima volta, dai, stai, mettiamo giù le ginocchia, giù, e ci allunghiamo nuovamente. Torno. Stendo la mano destra dietro, posso l'olio dell'elastico. Stendo la mano destra dietro, mi siedo sul gluteo sinistro, mi allungo, giù. Torno. afferro il piede, braccio contrario, stai. Lascio. Cambio. Manfaro. Chiado. So. Chiado. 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 Torno. Torno. Ok, lascio. Come avversarci il piede? Stendo. Resto qua. Basso il collo. Non forzare. Ginocchia leggermente morbide. Resto qui. E abbraccio le camiglie. Adesso sollevo il busto e mi abbraccio le ginocchia. Allontano l'ombelico dalle cosce. Faccio un bel respiro. Rimango qui appesa ma abbandono le braccia. Lento srodolo. Molto bene. Levo l'elastico. Ok. Semplicissimo. Solo i piedi. Sto in piedi. Dai. Alterna. Ancora. Ok. Adesso tutti e due piedi insieme. Stringo l'addome. Respiro. Salgo. Scendo. Attenzione alle caviglie. Sendo. Bene. Ancora. Molto bene. Braccia laterale. Uguale. Salgo. Scendo. Salgo. Salgo. scendo, l'ultima volta, adesso rimaniamo su, e le braccia scendono e salgono, scendo, a di nuovo all'altezza delle spalle, non oltre, giù, su, giù, su, stringo tutto, giù, su, ancora, un girotto, ultimo, e scendo, giù le braccia, circonduzione delle spalle, giro, cambio giro, porto sulle braccia, afferro il polso destro, mi allungo verso l'alto, scendo laterale, torno, cambio, ok, testa, stringo l'addome, spingo il polso, giro intero, cambio, cambio giro, ma, faccio l'esperso, faccio sinistro, e giro sono, contro, cambio, Passo, sulle braccia un bel respiro, fuori l'aria. Grazie, buon weekend, ci vediamo la prossima settimana.